Abbiamo perso anche questo terpuscolo. Nessuno ci ha visto questa sera, mano nella mano, mentre la notte azzurra capiva sul mondo. Ho visto da mia finestra la festa del tramonto sui monti lontani. A volte, come una moneta, mi si accendero un pezzo di sole tra le mani. Io ti ricordavo con l'anima oppressa, da quella tristezza che tu mi conosci, ma dovete allora? Tra quale genere? Dicendo quale parole? Perché? Perché mi investirà tutto l'amore di colpo quando mi sento triste e mi sento lontana? È caduto un libro che sempre si prende al terpuscolo e come cane ferito il mantello mi si accucciato tra i piedi. Sempre ti allontani la sera e vai dove il terpuscolo corre cancellando le statue. Io ti prendo solo una cosa da discorso.